Ciao amici di Alessio, proseguo questa mia attività poetica attraverso il web, attraverso questi video che io di solito pubblico in una forma più schematica che tutti voi conoscete, la poesia, la traduzione, le immagini belle, la musica, tutto eccetera eccetera. Però mi piace, così ci ho pensato da un po' di tempo, potervi riproporre i miei versi, così dialogando con voi come se voi stesse qui accanto a me, ad assaporare insieme il senso della mia terra di dentro. E qui cogliendo l'occasione dal mio libro, appunto, La mia arma sapidomo, traggo alcune cose che mi sembrano interessanti da proporvi. Voi sapete che la mia poetica è in lingua poetica siciliana, appunto la sua radice è siciliana. Poi magari la traduco per una migliore comprensione da parte di chi appunto il siciliano ancora non lo comprende bene. Oggi vi voglio parlare della poesia Lurialo di Nastida, anche così per farvi capire il senso profondo di certe parole così belle nella lingua siciliana, nella lingua poetica siciliana. L'incipit della poesia recita: La baraunna me attacchio. Che cos'è la baraunna? Sentite che parola forte, profonda, enfatica. Baraunna. La baraunna è il caos. In italiano è molto più semplice, più familiare, la confusione, ma nella lingua poetica siciliana questa confusione deve essere tradotta in qualcosa che sia incarnato, che sia profondo. La baraunna. Me attaglio significa mi allato, mi accanto, vicino a me, attorno a me. E questo chi lo dice? Lo dice un uomo ormai negli anni, vecchio, appunto colmo di esperienza, colmo di tutto quello che la vita gli ha offerto, soprattutto dal punto di vista dell'esperienza del dolore, dell'amore, dell'amicizia e dei versi. Perché chi parla di questa storia è il poeta, sarei io, identificato in questo personaggio. E quindi la baraunna mi attacchio e non commoglia lo scruscio crudeli di la mia solitudine. Commoglia, coprire. Ecco, questo è il significato della parola siciliana commoglia. Non copre il suono crudele della mia solitudine, perché la solitudine non è assenza di voci, assenza di suono. Ha il suo suono e la sua voce, la solitudine. E questa baraunna, questa confusione non la copre. Questa voce e questo suono non li copre. Allora il poeta scrive: cerco un loco, qualcheduno, qualche cosa che mi tocchi lo cuore. Ecco, si guarda attorno questo vecchio uomo e cerca qualcuno, qualcosa che ancora gli tocchi il cuore, gli si fiori i sentimenti, gli si sieda accanto per condividere un'emozione. Nuggio mascuta, sogno solo, ascoltare, nessuno che sente questo bisogno, ormai di fronte all'uomo vecchio, al poeta che sta per, morire, scomparire.
del tutto, dimenticato. Allora egli guarda attorno a sé e vede una panchina, una vanchitedra, ecco come si dice panchina in lingua poetica siciliana, una vanca piccola, vanchitedra. Questo strumento che accoglie spesso il riposo di chi è stanco, oppure il luogo del dialogo con altre persone. Quindi accoglie la mevicchiania, proprio l'accoglie con un abbraccio. E sopra di ita gnuttico, ecco quest'altro termine straordinario, significa ripiegare, gnutticare, gnuttico. È veramente un termine eccezionale. Lume corpo fracco, che significa il mio corpo fracco, cioè debole, stanco. Quindi questa vanchitedra accoglie la mia vecchiania e sopra dita gnuttico lume corpo fracco. Cosa accade in quel momento di così grande emozione? Una vampa spirituale macciuzza la spada, macciuzza, che significa, consideriamo che il termine è apostrofato, mi acciuzza, quindi non ha nulla a che vedere con la madre, macciuzza, ma è M apostrofo acciuzza, da acciuzzare, significa, come dire, toccare, ecco, sfiorare. E quindi come d'incanto il poeta si ritrova a scorrere indietro nel tempo. Infatti io scrivo e mi ritrovo a scorrere anarreto, significa appunto indietro nel tempo. E tornare garzuneggio, ormai voi sapete che garzuneggio significa ritornare o essere bambini, garzoni. E tornare garzuneggio con la mia cometa. Che cos'è la cometa? È l'aquilone. Guardate che bello il termine siciliano cometa, perché è qualcosa che va nel cielo e viaggia e brilla di colori, una cosa fantastica, molto più bella di aquilone. La cometa è poetica, appunto. E poi più avanti, ancora più avanti nel tempo, scorrendo questo tempo della vita, sempre nella stessa vanchitedra, abbraczato all'amore, quindi è un attimo di un'intimità, di una dolcezza straordinaria. Il poeta si ritrova abbracciato all'amore, quindi l'amore della sua donna, l'amore dei suoi amici, l'amore dei suoi figli, l'amore dei suoi versi, l'amore del suo Dio. Abbraczato all'amore, ritrovo le parole della mia poesia e lo battito di lo cuore. Il poeta ritrova i suoi versi. Per un attimo torna indietro e li rivede lì uno a uno passargli accanto davanti agli occhi, e lui li rilegge e si rende conto di quanti doni il Dio della vita, il Dio dell'amore, il Dio della poesia gli ha dato, da distribuire, da condividere con gli altri. Che meraviglia! Poi tutto questo d'un tratto si spegne e il poeta registra quest'altra condizione. Qualcheduno macciuzza dalla spada, mituculia. Guardate che bello quest'altro termine, mituculia. Significa mi scuote. Ma oramai, sogno fritto, ormai il poeta si è spento, è morto. Mi cernono la mano,
cernere, cioè frugare, ecco, costringere le dita ad aprirsi per frugarvi dentro. Chissà perché il poeta che è morto, che è lì freddo, tiene il pugno stretto. Chissà perché. E coloro che sono lì, che lo vedono, che lo hanno scosso, aprono con forza questa mano, quindi frugano dentro per vedere quello che c'è. Mi cernono la mano a sta vota china. Il poeta non è più, come dire, vuoto, non è più abbandonato, non è più emarginato, perché Dio gli ha dato un dono straordinario. Tutto il suo amore, tutti i suoi versi, tutto ciò che è stato bello nella sua vita è diventato un dono, una stella. E qui la chiosa, ecco, dice: mi cernono la mano a sta vota china per chi porta cuita l'urialo dinastita. Questa è la poesia in lingua siciliana, in lingua poetica siciliana, una poesia che scava nell'anima, che in cerca dell'emozione, dell'incanto, li raccoglie e ve li porge col suo linguaggio, con la sua musicalità, col suo spirito. E adesso l'urialo di Nastitra. La baraunna me attacchio e non commocchia lo scroscio crudeli di la me solitudine. Cerco un loco, qualcheduno, qualche cosa che mi tocchi il cuore. Noggio m'ascuta, sogno solo. Navanghietetta, accogli la me vicchiania, e sopraida gnottico, lume corpo fracco. Congiurio la mia arma e le silenzi di una vita. Una vampa spirituale m'acciuzza la spada e mi ritrova a scorrere all'arreto, a tornare garzoneggiu con la mia cometa. E poi, più avanti, dalla stessa vanchitedda, abbracciato all'amore, ritrovo le parole della mia poesia e lo battito di cuore. Qualcheduno m'acciuzza dalla spada, mi tocco lì. Oramai sogno freddo, mi cernano la mano a sta vota china perché porta guida l'urialo